Mi sta per iniziare, lo streaming è iniziato. Cari amiche ed amici, se avete qualche commento lasciatelo sotto. Mi sono cambiato perché voglio fare il figo. Ho appena finito di fare un live e diciamo, per essere precisi, sono le 20 e 29 e vabbè, ho anche detto l'altro video che ho parlato dei Vangeli, di quanti Vangeli ci sono, Evangeli. E vabbè, come dire, adesso faccio quest'altro video. Mi raccomando, se avete dei commentari lasciateli sotto. E poi se volete che i vostri amici ed amiche commentino, mi raccomando, condividete il video. Soprattutto intrufolatevi in qualche compleanno, festicciola, eh, e condividetelo o guardatelo insieme ad altri miei video. Vediamo un po', tutte le sono state salvate. Poi vediamo un po', sempre in common creative. Ormai i tag non li metto più perché eh, notizie politica, ecco qua, fatto anche le anteprime, metto sempre le anteprime, però basta così. Vediamo un po', almeno metto la descrizione. Forse toglierò la descrizione di molti miei video perché mi hanno messo in privato forzatamente un video perché gli ho messo dei tag nella descrizione e io ricarico sempre in licenza attribuzione di Creative Commons, riutilizzo consentito, quindi potete riutilizzare i miei video, basta che citate il nome del canale, il link del canale, il nome e il link del video. Allora passiamo al tema del giorno perché non ho tanto tempo. Allora, io già da prima delle elezioni, infatti mi sono fatto una grassa risata facendomi l'anteprima, facendo la foto di anteprima. Adesso sto cercando nella linea di tempo e io già quando si è votato ho fatto un video eh, post elezioni comunali. Ditemi se secondo voi mancano 4 giorni alle elezioni politiche del 2018. Ecco qua, vi lascio il link che io come chi fa il video posso, mi sembra, postare, quindi vi lascio il link qua, ecco, nel chat. Chi guarderà il video vedrà che comparirà il link del video, che io già non metto tutti gli altri link perché altrimenti c'è da mettere un sacco, non so. eh, Post elezioni politiche, mettiamo un altro qua link dei video che io ho fatto spiegando i risultati. eh, Qua un altro video, se voi vedrete, eh, se voi vedrete questo video, dovreste vedere anche i commenti che lascio in chat. eh, Vediamo un po', perché voglio iniziare subito la discussione. Intanto vi riempio di link. Vi bombardo di link perché voglio che guardiate tutti i video nei quali io ho detto di
come affrontare gli stalker. Ecco qua anche questo qua delle elezioni in Venezuela e in Italia, che faccio un parallelo. Come ci governano i mass media. E basta. E ecco, adesso iniziamo a parlare. Io ho messo fra i miei interventi nei chat, che si vedranno guardando questo video, tutti i link che appariranno chi vorrà guardare i miei video, perché io già ho parlato in tutti quei video, ma anche in video anteriori di elezioni anteriori del 2013, 2014, 2015, 16, 17. Ho parlato anche del 2018, le elezioni amministrative che ci sono state in concomitanza con quelle politiche. Ho parlato come in pratica, ma viviamo in democrazia, mi sono chiesto in uno dei video che compariranno nel chat, perché al contrario di altri paesi come il Venezuela, dove se vai a votare contro il regime ti uccidono, in Italia in pratica puoi usufruire del libero beneficio di andare a votare. Per esempio, gli italiani non vanno più a votare ai referendum e manca il quorum. Per fortuna sono andati a votare per salvare la Costituzione. Però non sono andati a votare il numero sufficiente come perché qualche partito raggiungesse la maggioranza assoluta in queste ultime elezioni politiche. Allora io lo dissi sin dall'inizio: quanto tempo siamo stati ultimamente in Italia con un governo tecnico dietro l'altro, che poi vincevano e c'erano dei rimpasti interni. Letta non so se ha vinto le elezioni, chi l'ha messo? Renzi chi l'ha messo? Come ci è andato a finire? Ma dopo Monti è arrivato, avrebbe vinto Bersani, poi è arrivato Letta, e poi Matteo Renzi. Io lo dicevo che se non si raggiungeva la maggioranza o una coalizione salda, oppure un partito politico o movimento da solo non raggiungeva la maggioranza, si sarebbe andati a un governo tecnico che sarebbe stato di nuovo incaricato di fare una nuova legge elettorale. Ma in questo caso il governo tecnico è un rimpasto di vecchi politici che già stanno a invecchiare, quelli di Salvini e quelli di Di Maio, perché il potere logora, come diceva Giulio Andreotti, che lui se ne intendeva. E mi fa ricordare i tempi della mia infanzia, quando da bambino ascoltavo nei telegiornali di tutti i vari governi Moro, Andreotti, che si succedevano, si rimpastavano, duravano addirittura meno di un anno. E ultimamente Mattarella ha detto che bisognava fare un governo non tecnico ma politico, di unità nazionale o qualche cosa del genere, un po' come se ne uscì Andreotti con il suo governo appena ammazzarono Aldo Moro, che doveva essere di appacificazione nazionale. Poi dopo vari intenti fece il sesta partito, si ritirò un partito, rimane se il pentapartito fino al 92, che scoppiò il bubone di Mani Pulite e Tangentopoli. Quindi la storia si ripete in Italia, c'è il Gattopardo, tutto si ricicla, cambiano soltanto il nome dei partiti e non più di tanto i protagonisti politici, perché abbiamo una casta di amministratori, dirigenti e burocrati in Italia che hanno un'età promedio di 70 anni e che nessuno ha scelto, nessuno ha votato mai, e appartengono a enti privati, capite? Enti privati. Allora noi chi votiamo? Votiamo soltanto il lato manifesto della politica, votiamo il lato A, votiamo il lato della medaglia che possiamo vedere.
ma il lato scuro della luna, il lato scuro della luna politica italiana, quello non lo vedremo mai, purtroppo, ahimè. E voglio dire, chi di noi può veramente dire che cosa succederà domani? Perché non si è fatto il governo o si vuole cambiare il ministro dell'economia per salvare lo spread. Allora in me mi viene un dubbio. Da una parte bisogna rispettare la legalità del voto, quindi bisogna fare quello che gli elettori chiedono, quello che abbiamo chiesto tutti noi, non importa per chi abbiamo votato, ma si devono rispettare le regole del gioco. Dall'altra parte è anche vero che in me c'è il timore che se i mercati dispoticamente ci levano le inversioni dalla nostra borsa, a che moneta andare? Già costerebbe miliardi di euro stampare la nuova moneta, e poi, a meno che non adottassimo il dollaro come ha fatto Ecuador, mi sembra, o Costa Rica, e poi dovremmo rivedere ogni volta che in un paese la moneta scende, si svalorizza, scende di valore. Per esempio, chi paga un mutuo ipotecario, il prezzo in dollari o in euro è sempre lo stesso, ma quando la moneta locale di un paese che ha inflazione scende di valore, il mutuo espresso in quella moneta sale. È sempre uguale in euro o in dollari, ma nella moneta locale scende. Quindi che succede? Che le persone che in Italia hanno grandi guadagni, magari guadagni dall'estero, in euro o in dollari, non ne saranno risentite, perché continueranno a guadagnare quello che serve per pagarsi il mutuo della casa. Un industriale che si è comprato la seconda casa e guadagna soldi dall'estero, lui sempre paga la stessa cifra in dollari. Ma se noi usciamo dall'euro e la lira inizia a svalorizzarsi, a svalorizzarsi, a svalorizzarsi, e tu hai comprato un appartamento col mutuo, in dollari il prezzo dell'appartamento sarà sempre lo stesso, ma in lire no, perché inizia a scendere, a scendere, a scendere, a scendere, a scendere anche nei confronti dell'euro, e quindi tu guadagnerai sempre meno lire. Non è che guadagnerai più lire o le stesse, perché l'economia scenderà giù. Già non aumentano gli stipendi e le pensioni perché c'è deflazione in Italia, ma se la lira dovesse cadere in picchiata, la nuova lira, che si farà? E tu mi dici, voi mi direte, ma ci sono dei paesi che hanno un'economia forte e non sono mai entrati nell'euro. Ecco il fatto. Finlandia, mi sembra Danimarca, ci sono paesi come la Svizzera, che Matteo Renzi si è sbagliato, ha detto la Svizzera è un esempio di successo europeo, ma nell'euro non c'è mai entrata. Ma la Svizzera è già forte di suo. Molti credono che la Svizzera sia il Toblerone, l'orologio a cucù, il coltellino multiuso svizzero, le banche con i bottini di guerra tedeschi. Ma Mario Circello ci può spiegare invece il numero di industrie che c'è in Svizzera, del settore agronomico, enogastronomico, ma anche industria pesante, nanotecnologia, e soprattutto il numero di patentamenti che si fanno, di brevetti che si fanno in Svizzera è impressionante, quasi più che in Giappone. Ecco perché la Svizzera compete per le nanotecnologie con l'Olanda, la Svezia, il Giappone, la Cina, gli Stati Uniti, la Russia, l'India, forse anche il Brasile. L'Italia no, l'Italia non ha un'economia forte, anzi si è andata decentralizzando l'industria italiana e delocalizzando, e alla fine, se uno vuole continuare a lavorare per un'industria italiana, ti dicono beh, noi ci siamo delocalizzati in Sud America perché costa di meno,
o in Africa. Se tu vuoi continuare a lavorare con noi, delocalizzati, cioè vieni a lavorare anche te dove abbiamo una filiale, e quindi ti pagano come un nativo del luogo. Non è che ti continuano a pagare come ti pagherebbero in Italia, perché in Italia ti mettono in cassa integrazione, quindi ti pagano meno. Ma dislocando l'industria in Africa, tu vuoi continuare a lavorare per quell'industria e ti pagano come un operaio africano, perché ti devi dislocare in Africa, e non è che ti pagano come un operaio italiano in Africa con la trasferta e tutto. Quindi in Italia non abbiamo una forte industria, non siamo la Germania. La Germania, se vuole, da un momento a un altro esce dall'euro, dalla zona euro. L'Italia non lo può fare. Quindi io l'avevo predetto, perché già ci aumentano le tasse, ci aumentano tutto, che non sanno da dove prendere i soldi perché l'Italia non vada in bancarotta, perché prima o poi va in bancarotta. Da dopo Mani Pulite e Tangentopoli i politici continuano a rubare più che mai. Ci sono, quanti arresti ci sono stati ultimamente? Ecco, migliaia. Vi ricordate della festa nella quale erano vestiti da antichi romani e da porci che hanno fatto a Roma? Ebbene, ma anche Umberto Bossi che ha ristrutturato il balcone di casa, ma anche il cardinale Bertone, Tarciso Bertone, che ha ristrutturato l'attico un po' più lussuoso del suo palazzo, che c'è anche la cappella privata. Umberto Bossi con i soldi della Lega. Bertone, se non mi sbaglio, con i soldi del Bambin Gesù. Non vorrei sbagliarmi, poi a quest'ora. Capito? Processo per l'attico di Bertone, condannato a un anno l'ex presidente. La pena sospesa, processato per l'attico di Bertone, condannato a un anno l'ex presidente del Bambin Gesù. La colpa è del presidente del Bambin Gesù. Un anno gli hanno sospeso la pena, ma a Bertone i giudici vaticani infliggono una pena ridotta e la sospensione per Giuseppe Profiti. Adesso Massimo Spina, ex tesoriere dell'ospedale, assolto, perdono, i giudici vaticani infliggono una pena ridotta e la sospensione per Giuseppe Profitti. Assolto Massimo Spina, assolto Massimo Spina, assolto, ex tesoriere dell'ospedale. Vabbè, ma l'ospedale Bambin Gesù stava a Roma, non dentro il Vaticano, ed è il tribunale del Vaticano a sentenziare la pena. Che significa? Hanno proprietà fuori dal Vaticano, hanno edifici e ospedali fuori dal Vaticano. Dovrebbe essere stato un tribunale laico romano a giudicare queste manovre, e invece no, è stato l'attico del cardinale Bertone. Ecco qua, andate a vedervi, questo vi lascio la nota qua. Guarda, giusto giusto, trac, andatevi a vedere. Bertone invece si è sfilato dalle accuse affermando di non essere al corrente dell'origine dei fondi usati per la ristrutturazione, impegnandosi a elargire comunque una donazione volontaria di 150.000 euro alla fondazione Bambino Gesù, e derubricando le polemiche sul lusso della sua dimora. Il cardinale in una lettera al giornale cita che lo aveva avuto come arcivescovo
in una lettera al giornale diocesano di Genova, città che lo aveva avuto come arcivescovo, ha pure affermato di aver versato dal proprio conto i soldi per i lavori edili. Ho pagato con i miei risparmi, ha affermato, per un appartamento non mio che resterà rinnovato a disposizione del Vaticano. Come risulta da documentazione, ho versato dal mio conto al governatorato circa 300.000 euro, un passaggio che rispetto al documentato sborso da parte del Bambino Gesù ha alimentato il sospetto di un doppio compenso all'impresa senza che dal processo sia arrivata luce sulla questione. Capito? E quindi andatevi a leggere il link e cercate in internet. Io ho cercato solo così e adesso però tanto il cardinale Bertone come Umberto Bossi, come direbbe il grande Mike Bongiorno, ai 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 cardinale Bertone, ai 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 cardinale, sì, cardinale Bertone, ai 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 Umberto Bossi il leghista, tutti e due mi siete caduti sull'attico, ai ai ai, ma come si può, dico io, cadere sull'attico? E veramente sarà che le mattonelle erano bagnate sdrucciole e sono scivolati, ma come si può cadere sull'attico? Ma dico io, e allegria, eh, Bertone, mi ricorda Bertone, Bertoldino e Cagasenno. eh, Tarciso Bertone e Umberto Bossi, tutti e due caduti sull'attico e non si sono fatti male, per fortuna non si sono fatti male, ma sono caduti sull'attico. Ma ve ne rendete conto? Comunque, tornando a noi, come diceva Benito Mussolini, io già ve l'avevo detto, non sono un veggente. Oh, a me gli occhi, ti dirò la verità. No, niente di quelle scemate. No, non sono un veggente, non uso il salvagente, sono come la gente. Io vi avevo detto che si sarebbe arrivati a elezioni anticipate attraverso un governo tecnico. Con questo governo tecnico, riprendendo il filo del discorso, sarà fatto da vecchi politici o politici riciclati. Faranno davvero una nuova legge elettorale? Ci riusciranno almeno in 2 anni? Perché l'altro governo tecnico, quello di Monti, non ci è riuscito a fare la legge elettorale in 2 anni. Poi hanno fatto altri governicchi per fare la legge elettorale, facevano dei pasticci, delle porcate, tant'è vero che la legge elettorale è riuscita così porca che adesso abbiamo votato, non so se in marzo, e non è uscito nulla dalle urne perché nessuno ha accettato, cioè tutti dovevano fare una coalizione con qualcuno perché nessuno aveva la maggioranza assoluta dei voti. Poi i cittadini non aiutano perché non vanno a votare, perché non si fidano più della politica. Allora se vincevano questi vecchi politici, facevano magari loro una nuova legge elettorale, sarebbe stata una nuova legge elettorale fatta da vecchi politici o da nuovi politici, non si sa, perché Di Maio e Matteo Renzi, no, Di Maio e Matteo Salvini, Renzi è riciclato, Di Maio e Matteo Salvini sarebbero stati i nuovi protagonisti della politica, avrebbero forse fatto una nuova legge elettorale. Per avere una nuova legge elettorale bisognerebbe avere una nuova classe politica. Invece
adesso fanno un rimpasto, fanno un governo tecnico che lo chiamano di unità nazionale o di intesa, di larghe intese, vabbè, è sempre un governo tecnico, perché i governi tecnici non sono governi tecnici fatti da tecnici, saranno economisti, avranno lavorato per qualche banca o per qualche fondo monetario, però in realtà li mettono i partiti, quindi sono governi politici, governi che non sono votati dalla gente, dovrebbero chiamarli, non governi tecnici. E quindi di conseguenza adesso che si farà questo governo che nessuno ha votato, farà una nuova legge elettorale e di nuovo ci troveremo capo a 12, perché questa nuova legge elettorale sarà di nuovo una porcata che nessuno vorrà, che non porterà da nessuna parte, nessuno vorrà, come la vecchia che la volevano già modificare strada facendo, ma troppo tardi, perché già si doveva andare a votare. Allora ci ritroveremo di nuovo in questo stallo, cioè ormai l'Italia si sta avvitando in questo ciclo involutivo, sta cadendo in spirale verso il basso la politica, perché non si formano delle maggioranze stabili, ma è già successo nel passato, dal 92 in poi, che il polo di destra, che ancora non si chiamava PDL, è stato fatto cadere da Umberto Bossi nel 94, poi Prodi è stato fatto cadere prima da Bertinotti e poi da Mastella, poi ha fatto cadere ultimamente il governo di Silvio Berlusconi e Fini, ma le volte che i governi sono stati fatti cadere negli anni 70, i governi Moro, i governi Andreotti, eccetera, da proprio dalle coalizioni interne dei partiti che volevano andare a votare, quindi facevano cadere, toglievano la fiducia al proprio partito o alla maggioranza di governo per vincere gli alleati, ai loro stessi alleati. La storia dell'Italia si ripete da più di 50 anni, quindi io l'avevo predetto che si sarebbe andati comunque, quale fosse stato il risultato delle elezioni, alle elezioni anticipate, attraverso un governo tecnico responsabile di una nuova legge elettorale. Adesso questa nuova legge elettorale non avranno tempo di farla in 2 anni, perché la bocceranno, faranno opposizione, quello che vuoi. Allora prenderanno tutte le vecchie leggi elettorali, tanto della prima come della seconda repubblica, come eventualmente di questa terza repubblica preannunciata da Di Maio, ma che ancora non è nata perché non si è fatto il governo, quindi è stata abortata questa terza repubblica. Prenderanno il porcellum, l'italicum, il rossatellum, prenderanno le leggi elettorali degli anni 70, 80, 90, del 2000, 2010, faranno un blend, una mischia. Ogni partito tirerà la corda dalla sua parte, la fune dalla sua parte, tirerà acqua al suo mulino, perché se una legge la propone un partito, l'avversario la boccia; se una legge la propone o la modifica un altro partito, il suo avversario la boccia. Poi se quel partito che bocciava la legge si allea con l'alleato di quell'altro partito che la proponeva, che è diventato nemico di quel partito, la propone lui. Cioè la stessa riforma costituzionale che voleva Silvio Berlusconi la bocciava la sinistra. Benigni parlava che la più bella sei tu della Costituzione italiana, che non andava cambiata. Poi quando è toccato al PD poter cambiare la Costituzione della Repubblica Italiana, che stava al governo, ha proposto la stessa modificazione senza proporre nulla di diverso, e allora Benigni ha fatto un'introduzione alla più bella sei tu, che è stato trasmesso integralmente di nuovo dalla Rai, dicendo che anche se la più bella si può modificare, cioè per il PD già andava bene modificare alla stessa maniera che voleva Berlusconi la legge elettorale, perché non era più Forza Italia a proporre la modificazione della legge elettorale, ma era il PD. Ci troviamo in un paese i cui partiti politici, le cui coalizioni politiche e i cui politici
sono disfunzionali all'equilibrio politico italiano, non come in altri paesi. Lo sapevate voi che il programma economico e politico del Giappone degli anni 70, che conobbe il boom industriale, già era stato disegnato negli anni a inizio secolo, a inizio novecento, e soltanto la prima e la seconda guerra mondiale furono un ostacolo alla realizzazione dello sviluppo economico e industriale del Giappone? E fino adesso i vari partiti politici, anche se si fanno la guerra fra di loro in Giappone, hanno un senso di continuità nell'andamento politico. Tutti continuano nella stessa direzione. Anche in Germania c'è un'alternanza politica, ma i politici vanno tutti nella stessa direzione, anche se cambia la forma nella quale operano. L'Italia è uno dei pochi paesi dove nella stessa maggioranza di governo hanno idee così differenti che una volta fanno una cosa, una volta fanno un'altra. Poi quando cambia maggioranza di governo, quando cambiano i partiti alla maggioranza, fanno tutt'altra cosa, disfano coi piedi quello che hanno fatto gli altri con le mani, e loro fanno qualsiasi altra cosa. Per quello in Italia non si è avanzato dagli anni 90. Berlusconi Prodi, Prodi Berlusconi, Berlusconi Prodi, uno disfaceva quello che l'altro faceva e viceversa. Non so chi sia stato peggio o chi sia stato meglio, però non si può fare così. Una volta che si intraprende una direzione, bisogna andare avanti per quella direzione, capito? E invece in Italia non abbiamo un senso di continuità. I politici credono di essere migliori degli altri, e allora ogni volta che vanno al potere disfano quello che gli altri hanno fatto. E adesso con le leggi elettorali è lo stesso. Tutti vogliono la propria legge elettorale, tutti vogliono arrivare primi, tutti vogliono essere più intelligenti, dare il loro rapporto, ma se ne fregano di lavorare insieme agli altri, non come la Costituzione della Repubblica Italiana, nata dal dopoguerra, che è stata fatta da tutti i politici e da tutti i partiti politici. Hanno lavorato insieme Giorgio Almirante del Movimento Sociale Italiano e Enrico Berlinguer del Partito Comunista Italiano. Immaginatevi voi, persone più diametralmente opposte e differenti di Giorgio Almirante e di Enrico Berlinguer non si potevano trovare in Italia. Ideologicamente erano inconciliabili, eppure hanno lavorato insieme per fare la Costituzione della Repubblica Italiana. Al giorno d'oggi non si riescono a mettere d'accordo i politici che abbiamo, che di ideologico hanno poco o nulla. Che non mi vengano a dire che i politici italiani oggigiorno seguono un'ideologia o un'altra. Non hanno ideologia, non hanno un programma, non hanno un programma di politica nazionale o estero, non hanno un programma di economia, non hanno nulla. Sono dei demagoghi, dei populisti che fanno il verso alla gente dicendo quello che la gente vuole ascoltare, che si atteggiano come persone del popolo quando guadagnano degli stipendi da faraoni. Ha capito? Non hanno nulla, vivono giorno per giorno proponendo quello che gli può salvare, fare uscire davanti a rotta di collo. Veramente, se lo spread adesso domani sale a 700, tutti escono a dire qualcosa, ma nessuno che ha avuto per tempo un programma per evitarlo. Non hanno un programma per evitare le cose, non hanno un programma per nulla. Ogni volta che c'è un avvenimento escono fuori e opinano: no, bisogna fare così, no, bisogna fare così. Gli altri sbagliano. Soprattutto i politici italiani in campagna elettorale stanno sempre, e soprattutto parlano in negativo, nel senso che dicono tutto quello che sbagliano gli altri, che non ci azzeccano, che dicono male, ma loro non presentano nessun programma. Che vogliono fare loro? Che pensano loro? Che dicono per il futuro? Non dicono nulla, non pensano nulla, non programmano niente, non ci offrono nulla, solo dei messaggi emozionali che colpiscono l'elettorato nella pancia. Allora
qua a situazione fatta è il governo che sbaglia e gli altri dicono al governo no, ma veramente non si può fare nulla perché l'eredità che ci hanno lasciato questi altri qua. Cioè vi rendete conto che ci prendono per dei cretini, per dei fessi, con il gioco dei due, no? Che uno ti picchia, no è stato lui, no è stato l'altro, guarda non lo picchiare, intanto ti picchia a te il secondo, il primo no scansati che lo picchio e ti picchia a te e poi magari ti derubano e tu rimani come il terzo incomodo, il terzo scemo. Quindi i politici si litigano tra di loro, no è l'eredità che ci hanno lasciato loro, che adesso noi dobbiamo riparare tutti i danni che hanno fatto al paese. No siete voi che non sapete governare, ma prima c'eravate voi. Sì, ma prima ancora siete venuti voi al governo e noi non potevamo fare molto perché prima che noi governassimo avete governato voi e adesso siete ritornati al governo colpandoci a noi. No, ma prima di noi e prima che voi governate voi c'erano i vostri alleati e così nessuno si prende la responsabilità, prendono la palla al balzo e la ributtano, la rigettano. È un po' come la medicina: se non fai medicina preventiva i mali poi sono difficili da curare, soprattutto se sono di una gravità estrema. In Italia non si fa medicina preventiva nella politica, estera, nella politica interna, nella politica regionale, nella politica urbana cittadina. Non si fa medicina nell'economia preventiva, medicina preventiva nell'economia. Quindi è un loop continuo, come cellulari che si riavviano, si riavviano, si riavviano all'infinito. Se non si sistema il sistema operativo del cellulare si riavvierà all'infinito, a meno che tu non pigli il cellulare, lo butti via, ne compri uno nuovo. Ecco, bisogna cambiare il sistema operativo elettorale e bisogna rinnovare la classe dirigente politica italiana, oltre a coscientizzarsi meglio tutti noi. Però io l'avevo previsto in molti miei video che siamo arrivati a elezioni, a un governo tecnico e eventuali elezioni anticipate, perché non si sa quanto durerà questo governo tecnico, se riuscirà a fare una nuova legge elettorale, se non sarà un pasticcio già come è stato il Rossatellum, il Porcellum, l'Italicum e chissà quanti altri. E mi sembra Rossatellum per Rossi Bindi e quindi a elezioni anticipate che ci costeranno dei soldi inutilmente, perché se si farà un altro pasticcio di legge elettorale si riandrà di nuovo a votare. Ma forse questo governo tecnico, non potendo fare una nuova legge elettorale, farà venire un altro governo tecnico o si perpetuerà più di 2 anni. Comunque mi raccomando, vorrei sapere la vostra opinione al rispetto. Opinate, lasciate il commentario qui sotto, condividete questo video, andatelo a vedere a casa di parenti, familiari, amici, in modo che anche loro possano opinare qui sotto questo video. Fatemi sapere se si arriverà a un governo tecnico, se ci saranno elezioni anticipate, come sarà, quanto durerà il governo tecnico, se riusciranno a fare una legge elettorale decente o se si ripeterà tutto da capo. Ma un consiglio che vi do: innanzitutto di andare sempre a votare, perché altrimenti non ci sarà nessuna maggioranza di governo stabile e quindi ci saranno sempre governi tecnici. Secondo, prima o poi vi consiglierò dei video, ma guardate i miei video, ce ne sono tanti, condivideteli e fateli commentare, commentateli e dategli like. E poi mi raccomando, io nello spazio dei messaggi del chat ho lasciato delle note, soprattutto dei link. I miei video sono in licenza attribuzione di Creative Commons, riutilizzo consentito. Potrete riutilizzare i miei video a patto che citate il canale, il link del canale, il titolo o i titoli dei video e il link o i link dei video, e potrete utilizzare parti dei miei video o per intero. Potrete caricare i miei video nei vostri canali
oppure frammenti dei miei video o farci degli assemblaggi con i miei video, parti dei miei video oppure per intero, scegliete voi, ne ho più di 820. Aiutatemi a raggiungere la monetizzazione. Vi ringrazio di tutto, perché se no mi ripeto di nuovo. Questo è il mio secondo live oggi. Vi lascio, arrivederci e grazie, grazie di avermi seguito. Qui ormai come dire, sono le 21:09. Vi lascio, sono stanco. Ciao ciao, ho iniziato alle 20 e passa, adesso andrò, è tardi, a cenare. Vorrò fare qualche tutorial di gastronomia casareccia cucinando, già ne ho fatto nel passato. Cercate i miei video nelle liste di riproduzione e soprattutto nella cartella di riproduzione del mio canale video, quelli più recenti, quelli più vecchi, quelli più visti. Fate un po' voi, commentateli per farmi sapere cosa ne pensate. Se vi piacciono dategli like e andate a casa di un qualche vostro amico, parente, familiare, conoscente a guardarli al luogo di lavoro, eccetera. Grazie di avermi seguito, ciao, se no mi dilungo. Giù per il tubo, grande grande a te. Giù per il tubo, come va? Non avevo visto che c'era un tuo commentario. Allora che faccio? Eh, guarda, ti devo lasciare. Giù per il tubo, mi spiace, rivediti il video se puoi, guarda i miei video. Oggi ne ho fatto un altro di live e fammi sapere quello che pensi di quello che ho appena finito di dire. Non posso ripetertelo perché altrimenti poi annoierei un sacco di gente. E quindi giù per il tubo, grande di avermi visto. Tu, ti saluto e ci risentiamo. Magari passo per il tuo canale, fammi sapere quello che pensi di questo video, lascia dei commentari, che idee hai rispetto a un governo tecnico, a elezioni anticipate che già stanno nell'orizzonte delle possibilità certe che abbiamo nella politica italiana, che è molto incerta. E grazie per il tuo apprezzamento. Vorrei sapere anche cosa ne pensi degli altri miei video giù per il tubo. Aspetto i tuoi commentari con ansia. Ciao.